Nella prima semifinale siamo in campo, un ufficio di Apolo contro Bar Castello e Spiano. In Bar Castello e Spiano siamo in campo, con numero 12 è Antonio Montpartini, con numero 5 è San Vigliano, con numero 8 è Polapettini, con numero 4 è Ibra, con numero 10 è Stefano Boatè e con numero 3 è Lito Franchini. Buon divertimento a tutti. Grazie. Grazie. Senza pallo, eh? Buono. Stai su, stai su. Siamo indietro con l'uomo, eh? Siamo indietro senza l'uomo, eh? Piuttosto stai su un po'. Buono, buono. Va bene, va bene. Sì, sali, sali. Sì, sali, sali. Sì, sali. Sì, sali. Sì, sali. Occhio, ne? Uno. Grande, grande. Calma. Dai nei piedi. Non lo perdiamo qua, non andiamo. Torna, torna. Grande. Torna, torna. Grande. Dioci, dieci. Buono, buono, buono. Buono, buono. Grazie. Grazie a tutti. Buona, eh? Arriva! Buona, lei che è nostra! Attaccato o diecine, eh? Papà, che sono questi? Cazzo d'accelo! Muniziona! Sì! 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 Piano, piano! Buono! Va bene, va bene! Andiamo indietro con l'uomo, eh? Sennò stiamo su un passo! Buona, buona! Non andiamo tutti indietro, non è? Solo con l'uomo! Calmo, calmo, calmo! Sennò, sali, sali, poi me la... Divini adesso! Buono, presto, buono! Occhio, né, quelli che vengono dentro! Stai su, stai su, stai su, stai su! Sennò, subito, subito! Vai, che c'è! Vai, vai, vai! Aporto! Apponcio, presto, apponcio! Nei piedi, baixa se c'è... Capito? Così tira! Dai, dai che va bene! Arriba, arriva! Arriba, arriva! Stai su, stai su! Bravi, bravi! Dai che va bene così! Piano, piano! Stai su, stai su! Buona, buona! Cedi la, eh, cedi la che taglia dentro! Va bene, va bene, va bene! Piano, piano! Piano! Vai che non va da nessuna parte! Stai su, stai su, stai su, stai su, stai su che porti via l'uovo! Guardi che sèat su, stai su, stai su, stai su, stai su... 지 stai su... Stai su, stai su... Voi obbawi! Scatthat! Spasse! Giusei! Le gambe, le gambe, le gambe, buono, uno per uno, il tre, il tre dietro, buono, vai su, vai su, Yaya. Dai, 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 guarda nei piedi, guarda nei piedi la punta, buona, va bene, buono, c'è, c'è, buono, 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 buono. Buona, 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 grande, bravo, va bene, va bene, dai, giochiamo. Dai che giochiamo. Buona, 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 calma, calma che non va da nessuna parte, vorrei, è ostimo l'ielo però. Calma, calma, calma. Oh, presto, davanti a fare, davanti a fare, vai, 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 solo, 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 c'è, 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 c'è ancora di qua, di qua. Occhio. Grande, bravo. Basta, basta, basta. Basta, che tanto ugual, eh? Basta. Basta, basta, basta. Basta, basta, basta. Basta, basta, basta. Grande, grande, va bene. Buona, buona, solo, vai, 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 vai. Buona, buona, buona. Bene, bene, stiamo lì, stiamo lì. Occhio alle mani. Bravo. Solo, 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 solo. Calma. Buona, buona. Non perderla, eh? Yaya, vieni contro, però, eh? Tira! Ti anticipa sempre, lui. Allarga le mani che non passa. Piano, piano, buono. Lo saluto, lo saluto, lo saluto, lo saluto. Dai che fuori, dai che fuori. Dai che fuori, dai che fuori. Bravo. Perfetto, perfetto. Lo saluto. Occhio al salto! Va bene, bravo! Vai su, vai su, vai su, vai su! Buona, eh? È buona! Dai che va bene! Dai che va bene! Dai che c'è ancora un minuto, eh? Buono, buono, buono! Dai, eh, oh! Va bene, va bene, dai! Girati, girati! Uno! Buona, buona! Piano, piano, piano! Va bene, calma che ci mettiamo giù! Paralacco che adesso si è finita! Tirano anche in sicurezza! Va bene così, tiriamo così, va bene! Chi? Buono, buono! Sono sposti qui? A tirare più? Ti tiro forte il Porsche? Ma perché hanno la pelle che si vengono a me? Occhio che è lungo, eh? Piano! Ai piedi, buono! Dai, eh? No, ognuno faccio uno di spreche, dai, dai! Papà! Scusa! 3-2, 4-2! Accendi! Calma, calma! Buona, buona! Piano! Oh, una buona, sì, qui in mezzo c'è, eh? Buono, buono! Dai, dai, dai! Dai, dai, dai! Ora che è quello lì il gioco, eh? Dai, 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 dai! Dai, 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 dai! Che porti via un uomo! Dai, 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 dai! Ti faccio! Tira! Oh, va molto un canapo! Piano, piano, buona che è nostra! Vai, dai, dai! Come è rosso e giallo, eh? Dai, Stefano! È qua, eh? Prova a chiedere due. Ibra, Ibra! Arriva, arriva! Buona, buona, buona! Arbitro, è l'uno! Ma che sei tre a faccio, no? Arbitro, cambio! Vieni, vieni, vieni! Vieni, Iaia! Calma! Calma! Oh, allora! Ma è possibile che non senta niente? Ti, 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 ti! Ti ha concesso o no? Che è la monese che è la monese! Iaia, vieni fuori! Non è che la monese è defischiai quando hai defischiai. Iaia! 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 Vieni fuori un attimo! Fabio vai te, arbitro, arbitro, pari che facciamo il cambio, arbitro, arbitro, arbitro cambiamo, pari che cambiamo, si, è tra il 5, Fabio, Fabio, un 3, basta, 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 ma guarda la partita, va, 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 aziende, arriva, arriva. Buona buona, stiamo calmi, Fabio, dai eh, pare che è lunga, il gioco ormai è quello lì, stai lì, Fabio, uno, buona, lunga, Buono, il tuo protagonista che è il cavolo. Giochiamola, giochiamola. Dai Fabio. Non l'hai visto prima? Lì l'ha visto. Dammi la mano. Gli ha fatto così. No, no. Ha sempre gazzato la matta quanti gli ha fatto. Fabio, stai lì, stai lì, stai lì. Stai lì, stai lì, stai lì, stai lì, stai lì, che te la tira addosso. Dugandana. Il gioco è quello lì adesso, giocano solo così. Si, si, calma, dai. Dai che lo facciamo. Gli ha sempre la cera, ma se, ma tanto a te, tanto, chissà perché, è sempre contro di lui. Buono, buono, buono. Calma. Un po'. Ehi, a te. Ehi, a te. Ehi, a te. Ehi, a te. Bene, dai, giochiamolo anche con la punta, Ferone, eh. Perché la punta che io voglio? Sì, Fabio, stai lì al limite, che te lo tira addosso, eh, prima o poi. Stai lì. Stai lì. Stai lì. Dai che va bene, calmo. Dai, Fabio, dai che va lì. Buona marca nostra, eh, è gialla. Buono. Ma vai che è gialla. Ma l'ha tirato lì, però, eh. E guardi, lì è afficciata, che lei te la dà da là. Fabio, quando fa il rinvio? Stai lì davanti, te la tira contro, eh. Vai, vai. Cinco minuti di qua. Dai, dai, buona, buona, buona. Vieni, Cisco, vieni, fatela dare. Dai, di qua, Marco. Dai che va bene, dai che va bene. Fabio, attacciamo. Bravo, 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 bravo. Sei minuti vantano, eh. Dai, Fabio, eh. Attento, eh. Fabio, Fabio, contro. Fabio, fatela dare. Chiamala. Chiamala, vai su. Abitrone, mani. È mia che è lei. Amor. Hai da bravo. Che la è mia, no? Ma qualche l'ha preso per la maglia al 5, eh. No, e non aveva la palla al 5. Ti fai ridere, eh, t'apete. Ti fai ridere, basta, guarda. Ti fai ridere. In finale stai fuori anche lì. Ma vai a cagare, vai. Dai, calmi, ston calmi. Cagare, mi dite, basta. No m'interessa, a mi, al fò. Basta, basta. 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 Fabio, guarda que ce l'area piccola, l'inelfalco. Ma è davanti al portiera, che bua bene. Dai, eh. Dai, car bel. Bravo! Dio, bravo. Fabio, Fabio. Facciamoci un po' furbi adesso, eh. Piano. No, Fabio, tira. No, vai, osti. Eh, allora. Dio, buono. No, ma viene il cartellono. Sì, sì, lì in mezzo c'è, eh. In mezzo c'è. Non perderla, eh. Tutta. Tutta. È sinistro, è sinistro. Sola, sola. Ah, guarda. Sì, sì. Sì. grande è nostra, è nostra è nostra Fabio, chiamala perché sono tra danno, dai basta, basta piano ti mancano due milici o che è? no, ne mancano tre dai Fabio un gol se te ci va via stai lì, stai lì, salta salta che la prendi te basta io buono basta con l'arbitro sinistra salta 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 Fabio taglia dentro taglia dentro buona, buona anche il fallo è buono aiuta aiuta buono, buono, buono Sisco uno o due che vai in porta uno o due che vai in porta uno o due che vai in porta te salta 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 largo largo i sei buona buona due minuti eh due minuti Posso entrare? No, poi a poter ti buttarlo fuori. Quando ti buttano fuori? Dai che va bene. Calma, calma. Calma. Gioca sulla punta. Taglia! Dai che va bene. Torna, torna, torna. Senza Fallon eh, buono, buono. Che rimesso io l'ho chiesto. Ti amo, Fabio. No. No. L'è finita l'espa. No, no, è buono in igua. Dai, c'è un minuto, perdiamo tempo. C'è un minuto eh. Un minuto. Fabio, tienila lì. Va bene, va bene. Va bene, è solo quello lì devi fare. Va bene, grazie. Dai che va bene. Fabio, tienila così te. C'è un minuto eh. Trenta secondi è finita eh. Dai. Dai eh, Fabio. Fabio, davanti al portiere. Davanti al portiere. Basta, è finita eh. Buono, tempo è scaduto, è finita Dai, dai, eh, buona Fabio va bene Un minuto Sì, un minuto È là appena dita Buona, c'è di qua, c'è di qua Bravo, bravo, mi piace a fare Piano, piano, piano Buona, lei che è finita Buona, c'è di qua Buona, buona